piede sul tavolaccio, che è il rumore dei suoni, poi c'è anche quella... Questo è il vento. Questo quando si metteva dietro il palcoscenico c'era che solo la pazzia di Orlando. Angelica, dove sei? Vieni, Egliandino, entriamo in questa grotta, aspettiamo che si calmi il vento, riprendiamo le ricerche di Angelica.